A TENZIONE Lì! Eccoli lì! Chi è il pazzo adesso? Per fortuna vostra mi sono preparato a lungo e sono pronto Ma cosa credi di fare? Ecco i tuoi alieni! O due, siate in super doppia punizione! Oh, erano i piccoli Anderson di nuovo Tranquillo, tornerai come nuovo E questo pazzo sta crescendo il figlio da solo Inconcepibile! Povero ragazzo, una madre morta e un padre tutto matto Dobbiamo informare i servizi sociali È un ottimo assicuramento È ridicolo! And just say hey! Povero ragazzo, una madre morta e un padre tutto matto